Cavallino a Rio, piglia la viada che ti do, prendi i ferri che ti metto per andare a San Francesco, San Francesco e sulla via per andare alla Badia. Alla Badia ci sta un frate che prepara le frittate, le frittate non son cotte, mangeremo le ricotte, le ricotte son salate, mangeremo le frittate. Cavallino a Rio, piglia la viada che ti do, prendi i ferri che ti metto per andare a San Francesco, San Francesco e sulla via per andare alla Badia. Alla Badia ci sta un frate che prepara le frittate, le frittate non son cotte, mangeremo le ricotte, le ricotte son salate, mangeremo le frittate. Buona serata, buon appetito, buon appetito. Cavallino a Rio, piglia la viada che ti do, prendi i ferri che ti metto per andare a San Francesco, San Francesco e sulla via per andare alla Badia. Alla Badia ci sta un frate che prepara le frittate, le frittate non son cotte, mangeremo le ricotte, le ricotte son salate, mangeremo le frittate. Cavallino a Rio, piglia la viada che ti do, prendi i ferri che ti metto per andare a San Francesco, San Francesco e sulla via per andare alla Badia, Badia ci sta un frate che prepara le frittate. Le frittate non son cotte, mangeremo le ricotte, le ricotte son salate, mangeremo le frittate. Buona serata, buon appetito, buon appetito. Cavallino a Rio, piglia la viada che ti do, prendi i ferri che ti metto per andare a San Francesco, San Francesco e sulla via. Cavallino a Rio de Janeiro Cavallino a Rio ieri Grazie a tutti